La corsa della lumaca di Manuela Monari. Illustrazioni di Filippo Giordano. Edizioni Zoolibri. Legge Agnese Ermacora. Segna Livia De Paolis. In una calda giornata d'estate, lumaca uscì dalla sua tana e cominciò a correre. Guarda, lumaca, che sole grande c'è oggi! Le gridò Tasso. Ma quella rispose: Non posso, devo andare. Lumaca entrò poi nel bosco. Ciao, lumaca, senti che aria frizzante, pizzica tutto il muso! Le disse Orso con gli occhi scintillanti. Sì, ma non ho tempo, devo andare. Orso la guardò scuotendo il capo. Poco più avanti, lumaca attraversò il ponte sopra il ruscello. E correva, cioè lumaca andava così veloce che sembrava correre. Una corsa da lumaca, si intende, ma era davvero veloce, come un fulmine lumaca. Dall'acqua sbucò Salmone, che sussurrò: Fermati, lumaca. Osserva con me le scie scavate dal vento sull'acqua. Ma devo andare! Così lumaca non si fermava né a bere né a riposare. Andava sempre dritto e sempre avanti. Provò a fermarla anche Serpente, che come lei strisciava: Lumaca, fermati al sole, qui con me. Lumaca, con voce un po' severa, rispose: Non ho tempo né per riposare né per prendere il sole. Devo andare. Anche Volpe, furba e mattacchiona come sempre, ci provò. Dietro quella collina ho scoperto un campo di lattuga tenera appena sbocciata, come un fiore di primavera. Ma lumaca non si lasciò tentare. Devo andare! Dove andasse lumaca nessuno lo sapeva, nessuno lo immaginava, nessuno ne era informato. Ma tutti erano molto curiosi di saperlo. Tasso, Orso, Serpente, Volpe e anche tanti altri animali si radunarono vicino al campo di lattuga per discutere della strana determinazione di lumaca. Secondo me va ad una festa, disse Volpe. Secondo me vuole emigrare, scambiare paese, disse Serpente. Oppure andrà dai parenti, provò Tasso. Civetta non si era ancora vista quel giorno. Volò all'improvviso in mezzo a quello strano gruppo di animali. Con un sguardo severo chiese: Chi di voi, ieri, ridendo, ha detto a lumaca: Tu vai troppo piano e concludi sempre un bel niente? Tutti gli animali ammutolirono, si guardarono l'un l'altro con musi pelosi, pennuti, viscidi, squamosi, tutti seri e preoccupati. Si fece avanti Volpe. Io gli ho solo detto che è pigra. È stato Orso. No, io le ho solo detto che striscia, striscia e non arriva mai. È stato Serpente. No, io le ho detto che sono più veloce di lei. È stato Tasso. No, io le ho detto che è sempre in ritardo agli appuntamenti. È stato... Civetta gridò: Zitti!
Avete tutti ricordato a Lumaca la sua lentezza e così proprio oggi lei se n'è andata. Dove è andata? Chissà dove, rispose Civetta. Volerò a cercarla. Lumaca, intanto, coraggiosa e infaticabile, era arrivata molto lontano, fino ai piedi della tana di lupo. Ansimando per la fatica, si fermò. E proprio in quell'istante apparve lui, il grande lupo. La guardò, piccola e stanca, e teneramente le chiese: «Hai fatto tanta strada. Cosa ti ha portato fin quassù?» Lumaca era molto emozionata. Pochi erano riusciti ad avvicinare il saggio lupo, che viveva solo tra le montagne e possedeva quasi tutto il sapere del mondo. «Grande lupo, sono qua perché volevo dimostrare a tutti che soccorrere e fare qualcosa di utile. Ma in verità volevo solo scappare. E quando si tratta di scappare, anche le lumache sanno correre.» «Tu non devi né correre né scappare», replicò Lupo. «Devi risolvere il tuo problema. Ma il fatto è che tu non hai problemi.» Gli amici a volte sbagliano e parlano troppo, correndo in fretta con la lingua invece di rallentare. Dovrebbero imparare molto da te. Tu sei tu, lumaca, e le lumache non corrono. Come ogni animale, hanno il proprio tempo, affermò Lupo Grigio con voce bassa e pacata. Lumaca ascoltava, attenta, piegando le sue piccole corna in segno affermativo. «Di certo, adesso i tuoi amici ti staranno cercando», disse Lupo. «È vero, ognuno di loro mi ha fatto un invito gentile, ma avevo troppa fretta di scappare.» «Vedi, la fretta è una benda sugli occhi. Vai ora», concluse Lupo. E Lumaca si mise di nuovo a correre, ma stavolta per tornare. Sulla via del ritorno incontrò Civetta, che dall'alto le gridò: «Non si è mai visto abbastanza nella vita! Una sciocca piccola lumaca che corre! Ciao lumaca! Ti seguo in volo! Ma va piano, altrimenti ti perdo!» Ad aspettarla c'erano tutti: il sole grande, l'aria frizzante, la scia del vento sull'acqua e un campo di lattuga apparecchiato per lei, con tutti gli animali ai propri posti. Lumaca respirò a fondo, poi finì con un sorriso da lumaca la sua prima e unica corsa.